Bene, buongiorno a tutti. Allora iniziamo. Benvenuti nello spazio espositivo della Regione del Veneto. Siamo passati da due argomenti anche molto vicini, da come comunicare meglio, e penso che per fare delle produzioni cinematografiche, insomma, bisogna un po' essere capaci di comunicare. In Veneto, la Regione Veneto ha deciso più o meno 2 anni fa di istituire la Veneto Film Commission per avere più produzioni cinematografiche in Veneto. Sono un motore di sviluppo molto importante per il nostro territorio e sono occasioni di lavoro. È per quello che abbiamo deciso oggi di invitare qui Jacopo Chessa, che ringrazio, che è appunto direttore della Veneto Film Commission, che ci parlerà insomma del mondo del cinema affascinante, delle produzioni. E spero che possa essere per voi insomma anche una scoperta su anche professioni future, quindi grazie Jacopo. Grazie a te dell'invito. Buon lavoro. No, ancora un secondo. Buongiorno. Allora, io sono il direttore della Fondazione Veneto Film Commission, come diceva il dottor Romano, e sono qui per convincervi a lavorare nel campo del cinema. Ovviamente non tutti voi, ma diciamo che se siete una quarantina e 4 di voi, diciamo il 10%, deciderà di lavorare nel campo audiovisivo, ecco, sarò soddisfatto del risultato. Ovviamente altri 10% lavoreranno in un altro campo, il campo medico, altri 10 faranno giurisprudenza. Statisticamente potrebbe essere un risultato. Ah, ecco, qua abbiamo una clip, ma non partiamo ancora con la clip. Mi sentite? Perché sento la mia voce un pochino tenue, c'è parecchio rumore di sottofondo. Ok, funziona. Perfetto, allora, siete tutti studenti dalle scuole superiori, quindi in un momento cruciale in cui dovete decidere che cosa fare per il prosieguo dei vostri studi, e quindi cercherò di darvi qualche indicazione su che cos'è il mondo del cinema, intanto di cosa stiamo parlando e di quali sono le professioni. Allora, comincio col dire che quando si dice cinema, diciamo audiovisivo, per essere più così onnicomprensivi, si parla di un campo enorme. Però gli oggetti, i contenuti di cui stiamo parlando sono abbastanza delimitati. Sempre di meno grazie alla diffusione delle tecnologie digitali. Però diciamo che quelli tradizionali, limitiamoci ad alcuni contenuti tradizionali, sono alcuni che adesso vi vado ad elencare. Intanto i cosiddetti film, quelli a cui tutti siamo abituati, però se dico film non dico un oggetto singolo, dico un genere di oggetti, ok? Un film può essere un lungometraggio, non so se conoscete questa espressione, io parto proprio dalle basi. Lungometraggio è il cosiddetto film da cinema, quello che dura almeno un'ora, ok? Normalmente dura 1 ora e mezza, 2, va bene? Lungometraggio. Il cortometraggio invece è difficile da definire come durata, però si parla di contenuti, di opere che hanno una durata in generale sotto la mezz'ora. Raramente ne vedete di cortometraggi, immagino. Non lo so, magari siete frequentatori di rassegne, di festival, però hanno molta meno diffusione rispetto ai lungometraggi. Documentari sapete cos'è? Okay? È un tipo di cinematografia che non è né lunga né corta per definizione, ma come dire, che ha la finalità di raccontare la realtà, quindi che non prevede messa in scena, non prevede l'uso di attori. A volte lo prevede anche parzialmente, ma di base, diciamo, c'è questo taglio, per cui si racconta la realtà in un determinato modo che non è quello della messa in scena tipica del lungometraggio. Poi esistono altri contenuti di cui immagino voi siate fruitori, come tutti i vostri coetanei, e non solo coetanei contemporanei, per esempio le serie. Chi guarda le serie? Nessuno guarda serie? Ah sì, qualcuno le guarda. Ok, allora, come ben sapete, le serie TV sono, io le chiamo serie TV, ma diciamo la serialità audiovisiva è il contenuto di maggior successo degli ultimi anni. Si parla di un consumo altissimo a livello mondiale, anche grazie all'esplosione delle piattaforme streaming. Per cui più ancora della cinematografia tradizionale, cioè del film di lungometraggio, la serie è veramente il contenuto più importante, più attrattivo per il grande pubblico negli ultimi anni. Anche qui quando dico serie dico tantissime cose, e diciamo che la serie è un tipo di contenuto ma anche un tipo di narrazione, ma magari dopo torniamo un pochino su questo.
Esiste un campo enorme che sicuramente conoscete o avete conosciuto quando eravate più piccoli o magari continuate a frequentare, che è quello dell'animazione, che io delimito il campo dei più piccoli, ma non è per forza così. Il campo dell'animazione va dal cortometraggio d'autore alla serie, i cartoon, i cosiddetti cartoni animati, che rappresentano un settore dell'audiovisivo che è enorme, anche qui legato a determinate professioni su cui spenderò qualche parola dopo, molto specifiche e molto particolari. Infine esiste un altro campo che come dire, prende competenze molto simili ma declinato in un altro modo, che è tutto quello che è legato ai programmi televisivi, all'entertainment televisivo. Anche qui si sta parlando di diffusione e di un consumo molto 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 sviluppato. Allora, come vedete ho delimitato il campo in queste 4 grandi famiglie di contenuti che già di per sé prendono, come dire, un settore sia professionale, quindi un impiego di personale, di lavoratori enorme, sia anche un ampio ventaglio, un ventaglio di contenuti amplissimo. E non è, mi sono, come dicevo all'inizio, limitato a dei contenuti tradizionali, perché l'audiovisivo è anche molto altro, è anche tutto ciò che vedete sui social, anche quello è, molto spesso sono contenuti realizzati non banalmente con il proprio cellulare e messi online, molto spesso sono contenuti realizzati che hanno diffusioni, come dire, con ambizioni tra virgolette professionali, che hanno diffusioni enormi, con numeri enormi. Quindi esiste tutto quel mondo lì che si sta sviluppando e dilagando sempre di più. Di che cosa si occupa una Film Commission, cioè il mio lavoro? Il mio lavoro è in qualche modo a cavallo tra la tradizione e l'innovazione. Cosa vuol dire? Che ci occupiamo del cinema tradizionale, dei film in primis, delle serie, della serialità televisiva o da piattaforma, ma anche di essere un po' la punta di diamante, un po' un'avanguardia che in qualche modo prenda in esame, scopra nuovi territori, quindi che abbia le antenne drizzate su ciò che sta succedendo e che succederà in futuro nel campo dell'audiovisivo. Che cosa facciamo esattamente come Film Commission? Diamo supporto alle produzioni, qualunque tipo di aiuto loro ci richiedano, sostegno anche economico, e attraverso bandi specifici, in questo caso in Veneto della regione, ma anche attraverso consulenze, supportiamo anche economicamente le produzioni. Ma anche su questo tornerò un pochino più avanti. Allora, abbiamo visto come parlando di audiovisivo si parla di tanti contenuti diversi, di tanti ambiti, ma si parla anche di tanti luoghi di fruizione diversi, e anche questo ha ricadute professionali che possono essere molto importanti. Allora, la sala cinematografica, con ogni evidenza il luogo più tipico, più classico, più tradizionale della fruizione. Non so quanti di voi vadano in sala, le giovani generazioni vanno sempre di meno, poi negli ultimi 2 anni è stato molto difficile andare in sala. Siete frequentatori di sale cinematografiche? Sì, vedo dei capi che annuiscono. Allora, la sala cinematografica è il luogo dove nasce il cinema, ed è un luogo molto particolare perché ha una fruizione collettiva. Tu sei seduto vicino a persone che non conosci, però al contempo totalmente individuale, perché sei in una sala buia, non parli con nessuno, non ti alzi come faresti a casa tua, ed è una sorta di rito collettivo della società molto importante che in ogni paese si sta cercando di preservare, ma effettivamente vive una fase di crisi, quindi, come dire, uno svuotamento di sale. Ovviamente stiamo parlando del Covid degli ultimi 2 anni, ha dato una botta come dire, molto forte alla sala, ma già prima viveva una situazione di crisi. La TV generalista, la TV classica è un altro luogo, come dire, conosciuto e frequentato da tutti dagli anni 60 in poi. Tutti sono cresciuti guardando programmi televisivi. La nuova, come dire, il nuovo device, il nuovo luogo di fruizione più di successo degli ultimi anni è quello della piattaforma. Okay? Non so quanti di voi abbiano abbonamenti a piattaforme, immagino le vostre famiglie, se guardate contenuti sulle piattaforme, da Netflix a Sky, a Amazon Prime, quello
è, come dire, il luogo su cui i nuovi contenuti vanno più frequentemente, è il luogo dove cercare. La piattaforma ha portato nel campo dell'audiovisivo una nuova modalità di fruizione. Qual è la grossa differenza tra la TV e la piattaforma? La TV ha come dire, una programmazione, un palinsesto, laddove la piattaforma invece ha un'offerta nella quale tu hai la possibilità di scelta, quindi tu ti puoi vedere il tuo film, la tua serie quando vuoi, fermarti, continuare. Questa è una rivoluzione nella fruizione dei contenuti. Cosa vuol dire anche rivoluzione nella fruizione dei contenuti? Che ha avvicinato tantissime persone, tantissimi utenti a contenuti narrativi, ok? Quindi a cose, a oggetti, a opere molto più vicine al cinema, al film tradizionale. Questa è una cosa che è successa negli ultimi anni, che è enorme. Quando io ero un ragazzino, un bambino, guardavo delle serie TV che adesso, se le guardi adesso, fanno schifo. Non so se avete mai visto, cioè a me piacevano tantissimo, ma se guardate Starsky e Hutch o Hazard, fanno pena le battute, come recitano, come sono messe in scena. Se guardate la più brutta delle serie Netflix di adesso, ha un livello qualitativo altissimo. Questo perché tu devi offrire a un pubblico che è sempre più esigente, sempre più abituato a vedere queste cose, dei prodotti di alta qualità. E questo è molto importante per chi vuole lavorare nel cinema, perché ci si confronta con un mercato che è enormemente più professionale e più competitivo, ed è un mercato totalmente internazionale. Vi cito una serie che è sulla bocca di tutti, che immagino abbiate anche visto, molti di voi, Squid Game. L'avete vista? È una serie di Netflix in coreano, non è stata doppiata, coreano con sottotitoli italiani anche o inglesi, che ha raggiunto una diffusione planetaria. Ecco, una cosa del genere non sarebbe stata possibile nella mia generazione, cioè quando io avevo 16 anni, vedere una serie coreana su Italia 1. Questo non era una cosa immaginabile. Pensate come è cambiata la possibilità di fruizione e anche il gusto del pubblico. Esiste, anzi direi resiste l'home video, che come dire, è ancora declinato in DVD, prima erano le cassette VHS, ma esistono ancora, molto, come dire, focalizzato su un certo tipo di cinema autoriale, cinema artistico, diciamo. Infine, un ultimo spazio di fruizione, e ve lo cito perché è molto importante anche dal punto di vista professionale, è quello degli eventi, dei festival di cinema. I festival di cinema sono dei luoghi in cui vengono presentati dei film o anche delle serie di vario genere, veramente dei generi più vari, in anteprima o non in anteprima, ma a un pubblico che va lì solo per quello, e in gran parte un pubblico di professionisti. È un po' come qui, un po' come una fiera, in cui tutto il giorno puoi fruire di contenuti, di opere. Okay, puoi scoprire degli autori che non vedresti altrimenti. Molto spesso le opere poi non approdano in sala o in televisione. Ok, questo è un po', come dire, il ventaglio dei contenuti dei quali stiamo parlando e dei luoghi di fruizione. Ma tutta questa introduzione era per darvi una geografia, un perimetro di quello che è il cinema e l'audiovisivo oggi. Ma adesso vorrei fare un piccolo excursus su quelle che sono propriamente le professioni del cinema. Ciò che, se siete interessati, se siete affascinati, se siete attratti dal settore del cinema, magari andrete a fare nella vita. Ma prima di fare questo vi faccio vedere una piccola clip, un making of. Sapete cos'è un making of? Sapete? Benissimo. Allora, dietro le quinte di una brevissima sequenza di un film di Silvio Soldini, 319. Possiamo partire? Siamo qui per girare una delle scene del film, il motore della storia che muove tutta la vicenda, la scena di un incidente dove la protagonista subisce un incidente che cambierà il corso della storia. È una scena molto impegnativa che ha richiesto una grandissima preparazione, sono presenti degli stuntman con cui abbiamo già provato la scena diverse volte. Allora, in realtà tu saresti così, e ti volti a lui quando no, stiamo dando lei così. Ah, perché cammina così. Esatto, arriva il motorino, quando tu lo vedi distinto,
C'è un grosso dispiego di mezzi perché nella scena, all'interno di tutta la sequenza, piove e ovviamente la pioggia la creiamo artificialmente. Tra poco cominciamo a girare, vediamo che succede. Così, lei fa finta di essere colpita e cade giù e gli mettiamo un materasso qua, poi si volta, poi ti ricordi che prima facevi così, poi facevi già. Sì, certo, ok. Azione! Pronto, Lisa, sto arrivando. In 10 minuti. Allora, grazie. Questo era proprio solo un piccolo assaggio. Purtroppo non si vedeva e non si sentiva neanche tanto bene all'inizio, però era per farvi vedere un piccolo dietro le quinte, cioè quello che succede per una banale inquadratura. Qui si parlava proprio di 2 inquadrature. Sì, puoi pure chiudere qua, poi vi faccio vedere The Irishman dopo. Dietro, qual è il lavoro che c'è dietro la preparazione e quali sono, come dire, le figure che stanno sul set. E per aprire questo argomento, diciamo, mi piacerebbe parlarvi di quelli che sono i 3 grandi ambiti professionali di cinema audiovisivo, che come in tutte le filiere economiche sono produzione, distribuzione e esercizio, no? Nella produzione le 3 grandi famiglie di ruoli, che possono anche un pochino intersecarsi e sovrapporsi l'uno all'altro, sono quelli artistici, quelli tecnici e quelli propriamente, diciamo, di produzione, quelli di management, mettiamola così, legati anche all'organizzazione. Quelli artistici sono tutti quei ruoli che sono legati alla scrittura e alla messa in scena. La scrittura di un film o di una serie, poco cambia, prevede la stesura di una sceneggiatura, di un soggetto, c'è un percorso che ha una derivazione letteraria. Voi avete studiate letteratura a scuola, quindi avete una certa confidenza con i testi. Dovete immaginare che il testo cinematografico non è un testo, come dire, che vive da solo, così come può essere un romanzo. Prima facevate l'esempio dello scrittore che deve scrivere un romanzo sulla natura. Ecco, una sceneggiatura, che è il testo che sta alla base di un film, è una cosa che a leggere è molto spesso noiosa, ma è un testo in potenza, è qualcosa che deve diventare qualcos'altro, ok? E questa parte qua, questa colonna vertebrale del film, la scrittura, il racconto, è l'aspetto artistico probabilmente più importante, assieme alla messa in scena. Ok, quindi lo sceneggiatore, l'autore del soggetto, sono tutte figure che stanno alla base della realizzazione dei contenuti dell'opera audiovisive. Il regista è un po' il centro, no, della creazione di opere audiovisive. Lì avete visto, c'era Silvio Soldini, che è il regista di questo film 319, di cui vi ho mostrato questo frammento di making of. È colui che, invece di mettere sulla pagina come farebbe uno scrittore, mette su pellicola, si metteva sulla pellicola, mette in scena la pagina scritta, ok? Realizza la sceneggiatura. Questo immagino che vi fosse abbastanza chiaro, però diciamo che questi sono i ruoli artistici apicali, più importanti, che stanno più in alto, ma ce ne sono tanti che stanno appena sotto e che collaborano con lo sceneggiatore, con il regista, l'aiuto regista per esempio, è il braccio destro del regista sul set, l'aiuto regista.
E poi c'è tutto il mondo degli attori, la messa in scena, cioè il lavoro che il regista fa sul set e principalmente con gli attori. Avete visto Soldini, ma adesso vi faccio vedere un altro frammento appena chiudo questa parentesi. Il regista lavora prevalentemente con gli attori, ok? Gli attori sono poi quelli che mettono la faccia in modo molto diretto nel cinema. Si parla di una professione che è molto dura, molto difficile da fare, soprattutto nella quale è difficile avere un'affermazione, un successo. Vivere facendo l'attore non è una cosa per niente scontata, ma neanche il regista, neanche lo sceneggiatore. Anche perché sono davvero le figure più in vista, più ambite anche. Quando uno sogna di fare cinema, molto spesso sogna di fare regista, o di scrivere, o di recitare. Qualcuno di voi ha mai partecipato a un film, a un cortometraggio, a qualcosa? Tu hai fatto un cortometraggio, con che ruolo? Puoi dire qualunque cosa, tanto non sento, quindi non c'è un microfono, no. Si sente? Ok. Sì. Cosa facevi? Buongiorno, io sono Giulia intanto. Ho lavorato in amministrazione per una produzione Sky HBO, una serie diretta da Guadagnino. Ah, ok. We Are Who We Are. Sì, esatto. E ho anche avuto modo di stare dietro le quinte in vari video musicali. Ah, ok, quindi hai già un'esperienza pregressa sull'audiovisivo. Sì. Ok. Allora, nessun altro ha avuto esperienze, mai stato su un set, ha mai visto un set? Tu però non vale. Allora, questo diciamo per quanto riguarda i ruoli artistici. Vi faccio vedere ancora un frammento di un making of, anche perché devo dire che è molto forte l'impatto sonoro, non so se anche dalla platea si sente, per cui provo a farvi vedere ancora questi 4 minuti proprio per chiudere il discorso sui ruoli artistici di Martin Scorsese, che è uno dei più importanti registi viventi, sul set di The Irishman, che è una serie molto bella, in cui lui dirige, qua vedrete Al Pacino e Robert De Niro e Joe Pesci, sono 3 grandissimi attori americani che immagino conosciate, abbiate sentito nominare. È bello perché si vede proprio il lavoro che il regista fa con l'attore, i consigli che va a dargli, il rapporto che si crea. Quello è davvero, gran parte del lavoro del regista si fa con gli attori. E poi ovviamente il regista, oltre a dare le indicazioni agli attori, deve anche immaginarsi come verrà l'immagine, e lì lavorerà con delle figure più tecniche e su quali adesso spenderò le mie parole. Prego. And out of all the monies I loaned, over this period of time, I went into these ventures. Right. So I requested I have. You see, there's a comment. Yeah. So, But maybe he means he's got it. yes. And he's looked it over. That's right. And that's where he put the money. And out of all the monies I earned put it over there. this period of time, I went into these ventures. That's it. It's very clear. It's like I'm dealing with a good man. In other words, a man who's seen things that I've never seen. Great respect, you know. And then it's like, would you ever think you'd die? I don't feel the risk. There's like a respect maybe he's suddenly feeling. I think. Well, almost a camaraderie because he's saying things that I believe in. Yes, but he's actually but he's actually had to play it out every day. Yeah, I know. All right, guys, thanks. And then we'll cover you guys. The conversation has to go a little further for the coverage. So that it's like, take it to its logical. You have to, he's telling you that you have to leave. I'm gonna leave. Where we gonna go? You've got My family. you've got the family, you've got all this stuff. But you want us to save all that for the coverage? Yes. On this take, just For the those first couple of lines, yeah. And then eventually you come back on We it? have to, yeah. Okay. Yeah. Separate shot. shot. Separate shot. What would you say first? Yeah,
let's do that, just to have, all right. So the first overlap, Marty, and the first sentence of each Yeah, I joke. think it was good, and if whatever, yeah, I think that was good, because you don't hear him, right? You don't hear him at first. But you see, with de-aging and stuff, and I see the figure, as a younger guy at this point, and the best is when they're talking to Bob, and there's a younger guy talking to Bob as if Bob is younger. Yeah. All right, guys, So this film shouldn't be seen till everything's done. please. You want something with more stopping power than a 22. So then you take a beat, and we're gonna take the 22. Okay. That's, and then the rest is That's it. So, but there's, what are these? Three. 22 automatic. 22, 22. So Take them all out. Take them all. So take them like this. I'll let you place it. Yeah, like that. And then when you take the two guns, maybe hold the 38 and the 32 a little further out, like so. Yeah. Sorry. Yeah, sure. Point of view of the TV. Right. Point of view of the TV aggravating you. It'd be nice if we keep moving. We can't. Well, once we're up here, let's see. Please, lights. But yes. When you leave, you start scrambling out. You won't be there. Get the fucking gun. It's hysterical. Yeah, I'm trying to get everything. It's all about the conversations on the side and you looking. And it's really that. And like, I think I need something here. Trying to figure out where it comes from. Yeah. Oh, it's before. Yes. You know what yeah. They know why. We need one more beat of Angelo, and at least we just do it. It's a different relationship. And also with So I ended up splitting this. Is that blocking okay for you? What ended up happening here? I think it's good. I think it's good. But you have to come around. When we get Jimmy's shows to come into Jimmy's. Allora, meno male che c'erano i sottotitoli, devo dire, perché si poteva, visto che non si sente così bene. Allora, questa sequenza mi piaceva farvela vedere perché si vede il lavoro del regista al contempo con gli attori. Vedete quando si avvicina a De Niro e gli dice devi prendere queste 3 pistole, e lui dice come devo prenderle? Quali? Le 22, no? Gli spiega, gli dai consigli, inquadratura per inquadratura, no? Ad Al Pacino, idem. Il rapporto con l'attore e al contempo il rapporto con il direttore della fotografia, con chi sta girando. E qua si apre il discorso sulle professioni tecniche. Allora, vi ho parlato delle professioni artistiche che sono in qualche modo la punta della piramide. Okay? Immaginatevi che il lavoro nel cinema è estremamente gerarchico, estremamente piramidale. Alla sommità di questa piramide c'è il regista, lo sceneggiatore, gli sceneggiatori. Molto spesso il regista partecipa alla stesura della sceneggiatura. E poi a scendere ci sono altre figure che collaborano, che sono in qualche modo ancillari alla realizzazione, diciamo ai ruoli più strettamente artistici, ma sono assolutamente fondamentali, così quanto i ruoli più propriamente riconosciuti come artistici. In primis il direttore della fotografia. Sapete cos'è un direttore della fotografia? È il capo, diciamo, dell'immagine, di tutto ciò che è l'immagine nel film. Quindi da lui prendono ordini gli operatori, quindi gli operatori alla macchina, coloro che girano. Tutto quel comparto, quel reparto lì della fotografia è comandato dal direttore della fotografia, che è colui che decide come si mettono le luci, ha una competenza che è al contempo tecnica e artistica. Alcuni grandi direttori della fotografia si considerano degli artisti, degli scultori della luce. Ovviamente devi avere una competenza tecnica molto particolare, molto come dire, di alto livello per fare il direttore della fotografia. Si comincia come aiuto operatore, come operatore,
Poi quando, come dire, sei più, hai più competenze e anche ambizione e capacità di coordinare persone che lavorino per te, potrai diventare direttore della fotografia. Questo reparto è uno dei più importanti sul set e ovviamente è il reparto che in qualche modo delimita il perimetro del set, perché è tutto ciò che entra in campo, entra in scena e di competenza della direzione della fotografia. La scenografia, un altro reparto importantissimo. Qua siamo all'interno di una scenografia che non è una scenografia, non è un set questo, però la scenografia è tutto ciò che vedete, oggetti, all'interno di un set. Anche qui è un reparto enorme perché si tratta di costruire quasi sempre ciò che vedete nei film è finto, è fatto in studio o comunque rifatto, o comunque, anche se è girato in un appartamento reale, poniamo, è comunque modificato. C'è sempre qualcosa di diverso. Immaginate i film storici, un film che si svolga a Venezia nel Settecento. Ok, Venezia non è cambiata così tanto, però già ci sono dei cartelli che vanno coperti, già ci sono dei lampioni che tu non devi vedere. Immaginate una città che magari abbia avuto cambiamenti ancora più radicali di Venezia, dove se ne vedono di film girati in città reali in altre epoche. Anche questo è un reparto in cui lavora un sacco di gente che ha competenze che non sono solo strettamente cinematografici. In generale chi lavora nel reparto di scenografia viene dal teatro o comunque può lavorare anche in teatro o per esempio anche nella realizzazione di eventi, perché no? Ci sono competenze, quelle più di base, che sono legate proprio alla fattura materiale, alla falegnameria per esempio. Il suono, tutto il comparto del suono, il reparto del suono è, diciamo, il corrispettivo audio di quella che è la fotografia. Quindi tu avrai un fonico in presa diretta, che è colui che a fianco del direttore della fotografia, del suo operatore, registra il suono della scena. Molto spesso in più punti vengono registrati i suoni per restituire una parola il più limpida possibile. È importantissimo il suono, anzi addirittura per certi aspetti e in certi campi è più importante il suono dell'immagine. Immaginate di vedere, magari non per forza un film, magari un documentario o una trasmissione televisiva in cui non capite una parola di chi sta parlando e avete una cattiva immagine. È meglio avere avete una buona immagine, è meglio avere una cattiva immagine e un buon suono molto spesso per la comprensione che l'inverso. Il trucco, tutto ciò che è make-up, il cosiddetto trucco parrucco, no? I costumi, anche questi sono dei reparti che impiegano tantissime persone. I costumi sono fatti molto spesso espressamente per dei film. In Italia c'è una grande tradizione legata a questo reparto di realizzazione dei costumi. Anche lì il costumista, aiuto costumista sono figure molto richieste sui set, perché è una competenza, come dire, magari è meno ambizioso voler fare il costumista o iniziare la propria carriera sui set come aiuto scenografo. È vero, è meno ambizioso che voler fare un film come regista, però è un modo per entrare nel mondo del cinema, magari non dalla porta principale, ma per conoscerlo intimamente. Poi non è detto che uno debba fare quello tutta la vita. Il mondo della post-produzione. La post-produzione è tutto ciò che si fa dopo aver realizzato le riprese, d'accordo? Quindi il montaggio, mettere in fila le sequenze, montaggio video e montaggio audio. La post-produzione è una parte di lavoro enorme per i film, per le serie, ma anche banalmente per i contenuti che vedete, i più, come dire, esili dal punto di vista produttivo che vedete anche online. E anche qui le figure sono diverse, dal montatore del suono al montatore propriamente detto, gli aiuti montatori. Quello, come dire, è il momento in cui il film, da materiale grezzo, diventa la storia che poi conosciamo, di cui fruiamo. Ma poi c'è ancora una pletora di figure professionali che ruotano attorno al film. Tutte le società di servizi, tutti i servizi legati al cinema e al set,
dal catering, quindi qualcuno che si occupa di portare da mangiare sui set, agli spostamenti, i camion, i noleggi dei materiali. Immaginate che un set medio va dai 60 alle 100 persone in Italia, quindi vi parlo di un'industria cinematografica non hollywoodiana. Quindi un centinaio di persone che ogni giorno lavorano, si spostano, hanno esigenza di mangiare, dormire. È una cosa, come dire, è una piccola azienda che arriva magari in un luogo che per 3-4 settimane rivoluziona il volto di quel luogo. I ruoli produttivi di cui vi dicevo. Quando si realizza un film, la parte manageriale è tenuta dalle cosiddette case di produzione. Le case di produzione hanno dei responsabili che sono coloro che devono coordinare le spese, quindi trovare i soldi per fare il film, spendere questi soldi, e sono un po' con diversi ruoli sia organizzativi sia manageriali i responsabili del progetto. Anche in questo ambito c'è uno spazio professionale molto ampio. La ragazza che è intervenuta prima ha lavorato nell'amministrazione, quindi a stretto contatto con la parte più propriamente produttiva. Anche qui immaginate che sono delle piccole aziende, quindi che impiegano tanta gente. C'è, come dire, uno spazio professionale tutt'altro che limitato. Infine, allora, sulla produzione, ecco sì, infine la parte più propriamente organizzativa, cioè coloro che sul set organizzano le giornate, i calendari, l'organizzazione degli spazi. Quando viene girato un film, si stabilisce un calendario che deve essere rispettato nel modo più ferreo possibile. Okay? Un po' come quando siete a scuola, che si fa un'ora si fa scienze, l'ora dopo si fa storia. Non è che puoi fare un'ora e mezza di scienze, poi arriva quel professore di storia, ma oggi no, facciamo solo 10 minuti. No, deve essere veramente, è molto militare l'organizzazione di un set, perché ogni giorno costa tanti soldi e bisogna sfruttarlo il meglio possibile. E c'è una serie di figure di organizzatori, di direttori di produzione che fanno esattamente quello, cioè far rispettare i piani e far sì che il film venga girato nel modo più efficiente possibile. Spendo ancora un paio di parole su quello che sono la distribuzione e l'esercizio. La distribuzione è il momento in cui un film già realizzato viene venduto o passa nelle sale o in televisione. Quindi questo ruolo è nelle mani delle case di distribuzione. È un anello tra la produzione e la sala, o comunque il luogo di fruizione, quei luoghi di cui vi parlavo prima, ok? Sala, piattaforma, TV, eccetera. Anche qui è un ambito nel quale come dire, sono previste delle competenze specifiche, è un lavoro diverso dalla produzione, ma a stretto contatto con la produzione. Non è un lavoro tecnico, è un lavoro anche lì più da ufficio, più da rapporto interpersonale, da relazioni sociali. E infine l'esercizio cinematografico. Avevo aperto parlando delle sale, spendo qualche parola sulle sale perché anche questo è un ambito nel quale come dire, lavora tanta gente e ha delle figure sia tecniche, come per esempio il proiezionista, sia anche qui manageriali in qualche modo, particolari. Cioè il mondo della sala è un mondo che comunque impiega molte figure professionali diverse le une dalle altre e che ancora esiste, che ancora con tutte le difficoltà del caso dà lavoro. Un ultimo punto era quello del mondo dei festival. Anche questo è il mondo degli eventi, è un mondo che voi direte non è set, non è produzione. No, non è set né produzione, ma è un mondo strettamente legato con il mondo del cinema. Ed è anche questo, a mio avviso, una porta d'ingresso interessante per chi volesse avvicinarsi al cinema, avvicinarsi alle professioni del cinema. Allora, perché vi ho elencato tutti questi ruoli? Intanto per farvi una panoramica, per come dire, darvi l'idea di quali sono le varie professioni e darvi l'idea di quanto diverse sono fra di loro. È un comparto che impiega
tantissime persone declinate in tantissimi ruoli, ma al contempo è un comparto molto chiuso. Cioè, a differenza di chi vuol fare, che ne so, il medico, finite il liceo, finite le superiori, vi iscrivete a medicina, fate la specialità, fate, non lo so, il concorso per fare il medico di famiglia, non so bene come funziona, però sapete che se fate medicina il vostro fine sarà fare il medico, ok? Non è così nel cinema, non esiste questa cosa. Non è che se fate lettere e poi fate il concorso da insegnante, cioè non è paragonabile ad altri lavori. Questo un po' perché ha articolazioni così diverse, come vi ho fatto vedere prima, nelle varie professioni, e poi perché storicamente questo tipo di professione è molto basato sulla pratica, più ancora che sulla formazione. Si lavora molto sulla formazione, tra l'altro è una delle ambizioni anche della Regione Veneto lavorare sulla formazione. Non si può formare ogni tipo di figura professionale, molto probabilmente, un po' perché alcune vengono da altri campi, si adattano a, per esempio, formare un location manager, che è colui che tiene i rapporti tra la produzione e la location dove si gira, è una cosa che si può fare solo parzialmente. Può insegnargli, sì, quali sono i fondamenti del lavoro, ma è un lavoro che si fa sul campo. Devi conoscere i territori, devi muoverti, devi imparare a interagire con le persone. Allora, quindi questi sono i due motivi per cui è difficile in qualche modo comunicare l'ingresso, come dire, dare gli skill, dare le competenze per un ingresso dei giovani nel mondo del cinema. A mio avviso le cose migliori da fare, questo è un consiglio vecchio, ma è di provare a entrare in qualche modo in contatto con quello che è il mondo del cinema. Quali sono le cose più a vostra portata di mano? Allora, la cosa più forse più utile e più forte è il set, ovviamente. Cioè, riuscire a lavorare su un set e dimostrare di essere affidabili e conoscere quali sono le dinamiche del set è una cosa che può, come dire, essere molto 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 utile, sia che voi sognate di fare il regista, lo sceneggiatore, sia o il DOP, il direttore della fotografia, su qualunque ruolo. Vedere che cos'è, vedere di cosa stiamo parlando. Lavorare anche in post-produzione, se siete dei geek, se siete dei super nerd appassionati, dei gamer che sapete smanettare sul computer, ormai la post-produzione è interamente digitale. Una volta si tagliava la pellicola fisicamente, questa cosa non esiste più. La post-produzione è una cosa che potete quasi imparare da soli, quasi essere un po' autodidatti, cioè i fondamenti li si può imparare anche da soli. Però andare a fare l'assistente in uno studio che fa post-produzione è una cosa che può essere preziosissima, uno stage, appunto, una collaborazione anche solo volontaria. Scrivere, se siete interessati a scrivere, certo, scrivere, collaborare a cortometraggi, fare anche un'attività quasi spontanea e volontaria può essere una cosa utilissima. Il mondo dei festival, perché no? Ci sono centinaia di festival in Italia. Andare a fare il volontario un'estate in un festival può essere una cosa che vi cambia la vita davvero, perché entrate in contatto con decine e decine di registi, produttori, giovani che intanto vi spiegano che cos'è il loro lavoro, quando li rincontrerete loro si ricorderanno di te e pian pianino in qualche modo anche da quella strada lì si può entrare nel mondo del cinema. Vi dovessi consigliare dei percorsi formativi, allora dei percorsi formativi ci sono quelli strettamente professionalizzanti, le cosiddette scuole di cinema, o ci sono altri percorsi che in qualche modo ti avvicinano al cinema. Quelli strettamente professionalizzanti sono estremamente selettivi. Concluderò il mio intervento dandovi un pochino di un repertorio, un po' di link, anche se non sono propriamente dei link, di indirizzi che vi possono essere utili. Diciamo che la scuola di cinema a mio avviso è molto utile soprattutto nelle professioni tecniche, cioè passare da una scuola di cinema
se ambisci se sei interessato all'immagine, a diventare direttore della fotografia, è una cosa che può abbreviarti estremamente i tempi di apprendimento di tante cose. In primis perché hai a che fare con in generale con professionisti che hanno già una grossa esperienza. Il secondo perché hai accesso a tecnologie che difficilmente potresti permetterti. Cioè magari giri con una RED, che è una delle più importanti telecamere, cioè più utilizzate sui set contemporanei, che costa migliaia e migliaia di euro, che tu non ti potrai permettere, che non potrai mai smanettare, non so come dire. Anche per il montaggio, prima vi dicevo autodidatta, sì, i fondamenti tecnici, però poi la scrittura che il montaggio prevede la devi imparare con qualcuno che sa fare. Scuole di cinema, quali sono quelle più importanti in Italia? Ce n'è una, c'è la Scuola Nazionale di Cinema, che è la scuola del Centro Sperimentale di Cinematografia, che è a Roma, ma che ha diverse antenne locali in diverse regioni, con declinazione animazione in Piemonte, con declinazione documentario a Palermo, inchiesta all'Aquila, come si chiama? Comunicazione di impresa, quindi la pubblicità a Milano. E questa è una scuola di alto livello, la Scuola Nazionale di Cinema. C'è la scuola Visconti, la Scuola Civica Visconti a Milano, che è un'altra buona scuola, anch'essa una scuola pubblica. C'è anche qui una serie di scuole private di cinema più o meno affidabili. Ecco, su questo fate anche un po' attenzione quando vi chiedono dei soldi per una scuola di cinema. Però quello che vi dico è che secondo me, se voi mai foste interessati a entrare nel cinema e voleste passare da una scuola specializzata, privilegiate i ruoli tecnici, perché quello in ogni caso qualcosa ti porti a casa. Andare invece a fare un corso di regia, di scrittura, di sceneggiatura in una scuola, se non è di alto livello, non solo non ti porti a casa niente, ma rischi anzi di peggiorare la tua percezione di quello che è l'audiovisivo. In Veneto, per esempio, abbiamo una scuola, se siete appassionati di animazione, di computer grafica molto importante, che si chiama Big Rock. Non so se la conoscete, è nell'ambito di H-Farm, in provincia di Treviso, in un posto sperduto nei campi, molto particolare come luogo. E loro sono una delle scuole più importanti di computer grafica in Italia, forse in Italia sono i principali. Ed è una scuola che forma gente che poi va a lavorare alla Pixar, che va a fare animazione di altissimo livello, però con ruoli tecnici di una specializzazione estrema. Lì bisogna proprio amare quel tipo di approccio lì, un approccio che al contempo tecnofilo, no? Di appassionato di tecnica e di amore per l'animazione, per un mondo che è molto diverso da quello del cinema tradizionale e dell'audiovisivo tradizionale. Altre scuole sul territorio sono la Scuola Mazzacurati di Padova, che lavora molto sulla scrittura, che esiste da poco più di un anno, e non c'è molto altro, devo dire, ma anche in Italia non ci sono grandi scuole. Se volete formarvi all'estero potete andare a Parigi alla FEMIS, per esempio. È più facile trovare delle scuole specialistiche all'estero che in Italia. Per concludere e parlare invece di quella che può essere un altro tipo di formazione, i tradizionali DAMS, tradizionali per modo di dire perché esistono da neanche così tanto tempo, possono essere un luogo in cui voi apprendete i fondamenti di quella che è la cultura cinematografica, ma non solo, dello spettacolo e del teatro, al contempo sì, teorici e storici, ma al contempo entrando in contatto con un mondo che è quello che potrebbe avvicinarvi anche alla realizzazione. Io stesso ho fatto lettere, ho fatto storia del cinema, e la cosa che posso dire che forse ti lascia di più quel mondo lì è il fatto che ti trovi tra gente appassionata della stessa materia, e quello comunque è molto importante. Però ribadisco, secondo me, per chi volesse entrare nel mondo del cinema, il modo più immediato e più efficace è quello di abbassare un po' le pretese, se le avete alte, diciamo così, e andare a fare l'aiuto. Ci sono decine di tipi di aiuto, dal regista al direttore della fotografia, eccetera,
che sono veramente delle scuole, poco pagate, magari anche un po' sfruttate in certi casi, si spera di no, però anche fosse su base volontaria ti può arricchire enormemente questo approccio rispetto a quello di una scuola propriamente detta. Io vorrei lasciare abbiamo ancora un minuto per le domande? Qualcuno vuole fare... prego. E poi aggiungo, non domandatevi che cosa una Film Commission può fare per voi, ma che cosa voi potete fare per la Film Commission. No, anzi, invece vi dirò che cosa la Film Commission può fare per voi. Quando avrete un minimo di esperienza, potete iscrivervi sul nostro portale. Vedrete che sul nostro sito venetofilmcommission.com c'è una production guide con tutti i ruoli, sono decine di ruoli, e questo è già una cosa importante perché esistete in un database che è consultato dai professionisti, dalle produzioni che vogliono girare in Veneto. Prego. Ciao, sono Valeria e volevo sapere un po' di informazioni riguardo il doppiaggio, per esempio le scuole che ci sono, se ci sono qui in Veneto, adesso non lo so, e il mestiere in sé. Allora, il mestiere in sé, intanto il doppiaggio effettivamente non ne ho parlato, afferisce al mondo della recitazione ovviamente, quindi a ruoli più artistici, molto spesso i doppiatori sono anche degli attori, l'uso della voce è tipico degli attori, è un'epoca storica in cui il doppiaggio da film sta vivendo una crisi perché siamo sempre più abituati a vedere contenuti non doppiati grazie alle piattaforme, ma già a una fase precedente di diffusione di film non doppiati, cosa che io ritengo positiva perché in quasi tutti i paesi europei c'è più questo approccio che quello del doppiaggio che è tradizionalmente italiano. Ma non esiste solo quel doppiaggio lì, esiste quello il doppiaggio di trasmissioni televisive, la voce over in generale viene estremamente utilizzata nell'audiovisivo. Per diventare doppiatori, sì, ci sono dei corsi specifici, su questo effettivamente non... Allora, c'è una scuola qui a Verona che lavora molto sulla recitazione, che si chiama Studio Cinema International, credo che facciano anche lavori sul doppiaggio. Non saprei dirti qual è la scuola di riferimento per il doppiaggio cinematografico. Quello che posso dirti è che sì, sicuramente se vuoi fare il doppiatore devi avere una base, come dire, di formazione attoriale. Quindi da quel lato lì poco conta che sia una formazione attoriale strettamente cinematografica. C'è qualche altra domanda? Allora, io con questo vi saluto e vi ricordo il nostro sito venetofilmcommission.com. Anche lì troverete indicazioni di attività di formazione quando le lanceremo, ne abbiamo già lanciate in parte, segnalazioni anche dateci un occhio perché quando apre un set in Veneto, magari non siete tutti del Veneto qua, però quando apre un set in Veneto noi lanciamo in generale una call per ruoli diciamo sul set, in cui ovviamente ci va un po' di esperienza, ma anche per i figuranti, le comparse. Quindi anche quello è un modo molto, molto facile, quello di facile accesso per entrare in contatto e vedere un set da vicino. Quindi dateci un'occhiata e nel caso candidatevi per questi ruoli. Grazie, buona giornata.